Cosa sapete di Jorge Blanco, l'attore che interpreta Leon nella serie Disney Violetta? È nato a Guadalajara, vive a Città del Messico, segno zodiacale e sagittario. Ma lui cosa racconta di sé? Descriviti con tre aggettivi. Mazziente, allegro e amichevole. La musica è la tua passione? Passo tutto il tempo con la musica, ascoltando musica, facendo musica, cantando, ballando. La musica per me è quasi tutto. Quando hai iniziato a cantare? Quello che mi ricordo ho cominciato a cantare quando ero veramente piccolo. Ero un po' timido e cantavo per i fatti miei, nel mio bagno, nella mia camera. Mi piaceva. I tuoi strumenti musicali preferiti? So suonare la chitarra, un po' la batteria, un po' il piano e un po' anche il basso. Jorge e Leon hanno lo stesso stile? Leon e io siamo piuttosto simili, però lui ha un look a volte più formale, più classico rispetto al mio. Io invece sono un po' più casual, più alla mano. In cosa si somigliano? Sono piuttosto paziente come Leon. Come me lui è comprensivo, è giusto. Con le ragazze ci piace essere romantici. Insomma, attento ai dettagli. Sì, romantico. Molte grazie per il vostro amore. Vi mando un bacio.